Citando il giornalista della Stampa Carlo Francesco Conti, ci sono libri che diventano importanti perché unici, o perché trattano un argomento in modo originale, o perché possiedono un'autorevolezza non riscontrabile altrove, o perché sono scritti bene. Storia dei tarocchi di Giordano Berti è un libro che raccoglie tutti questi elementi. Scopriamolo tutti insieme dopo la sigla. Ciao a tutti amiche e amici di YouTube, io sono Angela e vi do il benvenuto a questa puntata straordinaria della Taroteca di Exoteric World, dedicata per la prima volta ad un libro e non a un mazzo di carte. In descrizione trovate dei link per acquistarlo se al termine del video deciderete di intraprendere un meraviglioso viaggio alla scoperta della storia dei tarocchi. Troverete anche un link per poterne scaricare una parte gratuitamente, direttamente dal sito dell'autore. Nei secondi finali troverete una schermata per vedere la recensione del mazzo La Sibilla del Cuore, curato da Giordano Berti, autore del libro di cui parleremo. Storia dei tarocchi, di cui vedete qui a destra la copertina, esce per la prima volta nel 2007, edito da Mondadori, ed è un libro di 241 pagine. Nel 2013 nasce Rinascimento Italian Style Art, un brand specializzato in ristampe di mazzi storici di qualità superiore. Giordano Berti cura il lavoro di ricerca su ogni singolo mazzo e la designer e cofondatrice Letizia Rivetti cura il meraviglioso packaging che caratterizza ogni prodotto. Nel 2022, a 15 anni dalla prima versione, esce il volume che vedete qui davanti a me, edito proprio da Rinascimento Italian Style Art. È composto da ben 376 pagine e 410 illustrazioni. A questo punto, chi possiede già la prima versione si starà chiedendo se conviene avere anche la seconda. Per quel che mi riguarda, assolutamente sì, ma lasciamo che sia lo stesso autore a dirci in cosa differiscono i due libri, leggendo una parte di pagina 7, premessa alla nuova edizione. Sono passati esattamente 15 anni dalla prima pubblicazione di questo studio, che vide la luce nella collana Oscar Mondadori. In questo arco di tempo le ricerche storiche sono proseguite in ogni direzione e hanno portato a scoprire documenti di straordinaria importanza. Quei documenti, assieme a nuove analisi più approfondite sulle carte miniate del 400, permettono di datare con maggiore precisione la comparsa dei tarocchi, che avvenne senza alcun dubbio in Italia entro una data compresa tra il 1420 e il 1430. Questa nuova edizione si caratterizza dunque sia per i resoconti sulla storia antica dei tarocchi, sia per le numerose finestre inedite sui tarocchi esoterici e sull'uso di queste carte in ambito psicoterapeutico. Ho notevolmente ampliato l'apparato iconografico per fornire la più vasta rappresentazione dell'evoluzione dei tarocchi nel corso dei secoli. Infine ho esteso la bibliografia dividendola in 3 parti: storia e collezionismo, esoterismo, simbolismo, sociologia e psicologia e riviste specializzate. Infine ho aggiunto i link ai siti web e ai forum internazionali più significativi. Ovviamente non farò alcuno spoiler sul contenuto dei 9 capitoli per non rovinarvi la lettura.
mi limito di suggerirvi di provare ad immaginarvi come assistenti di Giordano Berti mentre lo accompagnate alla ricerca della storia dei tarocchi, ripercorrendo documenti e tracce come degli investigatori. Personalmente, avendo visitato alcuni dei musei citati nel libro, non ho fatto alcuno sforzo a dare libero sfogo alla mia fantasia, immaginando un dialogo tra insegnante e allievo. Un suggerimento ben più utile del mio arriva dallo stesso autore quando a pagina 11 consiglia di seguire il testo principalmente senza soffermarsi sulle note. Eventualmente si potranno leggere in un secondo momento quei punti che possono sembrare più nozionistici. In tale modo anche coloro che non conoscono la materia troveranno la lettura più piacevole e ricca degli stimoli necessari per approfondire la conoscenza di questo meraviglioso gioco di carte considerato il più bello del mondo. Un'altra cosa che secondo me è un punto di forza straordinario del libro è l'equilibrio, l'equidistanza e l'educazione che Giordano Berti ha nei confronti di tutte le ipotesi relative alla nascita dei tarocchi. Cito nuovamente le sue parole estrapolate da un'intervista. Mantenere il rispetto per ciò che hanno scritto gli altri e il distacco dello storico. Spesso ho trovato dei testi discutibili, ma li ho riportati come fatti storici. Un'altra contenuta in questo libro: naturalmente ognuno è libero di credere a ciò che preferisce e da un certo punto di vista la pluralità di idee, anche le più fantasiose, è positiva per la società, è un invito al dialogo. In questi tempi barbari, dove si passa più tempo a screditare le tesi altrui che a motivare le proprie, è un insegnamento che solo i grandi possono darci. Anche se non numerato in tal modo, un ipotetico capitolo 10 si sofferma esclusivamente sulle mappe. Italia del Nord nel secolo XV, la culla dei primi tarocchi e stampatori di tarocchi in Europa tra i secoli XVI e XVIII. La successiva appendice A, l'Ordine dei Trionfi nelle opere letterarie del Cinquecento, è una lista che dimostra come cambiava l'ordine delle carte che componeva un mazzo di trionfi, a seconda degli autori delle opere stesse. Arriviamo quindi all'appendice B, tarologia, taromanzia e taropedia. Per me la classica ciliegina sulla torta. Vi sarà capitato anche a voi di avere un pensiero in testa e di non riuscire a scriverlo in modo efficace? Beh, per quel che riguarda i miei pensieri, Giordano Berti ci è riuscito. Potrei prendere in blocco l'appendice intera che consta di 4 pagine, descriverla e metterla come descrizione del mio canale per far capire a tutti l'idea alla base del mio progetto. Ma YouTube mi mette a disposizione solo 1000 caratteri e non basterebbero. Chi vuole può leggere una versione di quello stesso articolo al link che troverete in descrizione. Per l'ultima volta citerò l'autore leggendo un estratto di pagina 324 per descrivere le definizioni delle parole che danno il nome all'appendice, in modo che anche voi possiate capire che tipo di appassionati di tarocchi siete. Ora, se ci soffermiamo sulle parole entrate nell'uso comune, possiamo fornire le seguenti definizioni che ovviamente potranno essere migliorate. Taromanzia da taro, le carte dei tarocchi, e manteia, divinazione. Pratica consistente nell'utilizzare i tarocchi per la divinazione del futuro. Il taromante, come il tarotista, è colui che usa i tarocchi a scopo divinatorio. Tarologia da taro e logos, discorso.
Nell'accezione proposta da Alejandro Jodorowsky è una pratica consistente nel tradurre un messaggio proveniente dall'inconscio di una persona in un modo che possa essere compreso nella vita quotidiana e applicato sia alle preoccupazioni più forti sia per l'evoluzione individuale. Il tarologo, quindi, è l'interprete dei tarocchi in funzione evolutiva nei confronti di un consultante o di se stesso. Taropedia o anche tarotpedia, da taro e paideia, formazione, istruzione, campo di ricerca multidisciplinare che si occupa di investigare, documentare e divulgare le più svariate conoscenze che riguardano i tarocchi. Il taropedista si occupa di investigare su tutto ciò che riguarda i tarocchi in una prospettiva enciclopedica. Quindi questo libro è perfetto? Penso che lo stesso Giordano Berti converrebbe con me che la perfezione non esiste, ma in questo caso ci va molto vicino. Se proprio devo sforzarmi tantissimo per trovare un difettino, lo farò. Avendo una formazione artistica mi piace il bianco e nero, ma adoro follemente il colore. Tutte le 410 illustrazioni contenute all'interno del libro sono in bianco e nero. Mi sarebbe piaciuto soprattutto per quelle provenienti dalla collezione dell'autore poterle apprezzare nella loro originalità. Bene, siamo arrivati al termine della puntata. Se volete ammirare questo mazzo prodotto da Rinascimento Italian Style Art, potete cliccare nella schermata qui a destra per vedere la videorecensione della Sibilla del Cuore. Se volete iscrivervi al canale, cliccando questa icona in alto potrete farlo. Grazie a tutti per avermi prestato attenzione e buona lettura!